Sospirando frementi, s'adagiarono, stremate e fragili, per ricoprire ricordi di quel caldo autunno. S'apprestano a morire lentamente, prolungando l'agonia dei focosi giorni, delle appassionate notti spette, dall'ogorio del tempo e delle incomprensioni, fragili come alberi a caduco e foglie si spogliarono delle chiome del passato, pronte a ricevere maggior calore nella futura luce. Nuovi boccioli avrebbero rivestito nuove emozioni. Quel caldo autunno avrebbe riposato nell'omos del domani. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.